Un compleanno, un anniversario, un trasloco e nelle nostre case arriva un nuovo ospite, come questo bonsai di ulivo. Con il tempo inizia ad allungarsi, perdendo la sua forma e le foglie si possono seccare. Che fare quando ci arriva un nuovo bonsai a casa? Ciao, io sono Matteo e questi sono i miei Garden Tales. I bonsai sono esseri viventi e una volta in nostro possesso tocca a noi prendercene cura. Quando ci viene regalata una pianta, la prima cosa da fare è osservarne le condizioni generali, a partire dal vaso. In questo caso la pianta è stata inserita in un coprivaso, senza un buco di scolo per l'acqua. Con un contenitore di questo tipo sarà quindi facile far ristagnare l'acqua all'interno del coprivaso e rischiare dei marciumi radicali. La prima cosa da fare è quindi quella di travasare il nostro bonsai. Ogni passo di questo processo richiede attenzione e rispetto verso la vita della nostra pianta. Con delicatezza iniziamo rimuovendo il bonsai dal suo vecchio contenitore. Le radici rappresentano la stabilità e la storia della pianta. Da loro il bonsai trae nutrimento per la crescita. Le dobbiamo liberare dalla precedente terra per verificare che non vi siano muffe e marciumi e una volta libere le possiamo sfoltire un po' con forbici sterilizzate. Prendiamo il nuovo vaso della dimensione giusta per accogliere l'ulivo e verifichiamo che ci sia un foro di scolo dell'acqua in eccesso. Mettiamoci un pezzo di coccio all'interno per restringere il foro e poi dell'argilla espansa, in modo da far drenare bene l'acqua che rimarrà all'interno del vaso. Mettiamo il bonsai nel nuovo vaso e riempiamo con terriccio. Tutto ciò che sto utilizzando lo trovi nella descrizione di questo video. Ora che l'ulivo è nella sua nuova dimora, possiamo passare a sistemare la chioma, andando a creare quelli che saranno i nostri palchi principali ed evitando incroci tra i rami. In questa fase non dobbiamo avere paura di tagliarne troppi, teniamo solo quelli che ci interessa far crescere, facendo però attenzione a non lasciare completamente senza vegetazione la pianta. Nel bonsai la potatura non ferisce, ma rinvigorisce. Prendendoci cura di questa pianta, impariamo che le sfide che incontriamo nella vita non ci indeboliscono. Certo, ci possono lasciare cicatrici, ma alla fine ci rendono più forti.
Non rimane che immergere in acqua il nostro bonsai di ulivo, bagnargli la chioma e attendere che si riprenda. Prima di lasciarci, ti chiedo di aiutarmi lasciando un like a questo video, iscrivendoti al canale e attivando la campanella vicino ad iscriviti per non perderti i prossimi Garden Tales.